Un brano dolcissimo a te, a tali e quali, Jovanotti. A te che sei l'unica al mondo, l'unica ragione per arrivare fino in fondo ad ogni mio respiro. Quando ti guardo dopo un giorno pieno di parole, senza che tu mi dica niente, tutto si fa chiaro. A te che mi hai trovato all'angolo, coi pugni chiusi, con le mie spalle contro il muro, pronto a difendermi. Con gli occhi bassi stavo in fila con i disillusi. Tu mi hai raccolto come un gatto e mi hai portato con te. A te io canto una canzone perché non ho altro, niente di meglio da offrire di tutto quello che ho. Prendi il mio tempo e la magia che con un solo salto ci fa volare dentro all'aria come pollicine. A te che sei, semplicemente sei, sostanza dei giorni miei, sostanza dei sogni miei. A te che sei il mio grande amore, il mio amore grande. A te che hai preso la mia vita, ma hai fatto molto di più. A te che hai dato senso al tempo senza misurarlo. A te che sei il mio amore grande ed il mio grande amore. A te che io ti ho visto piangere nella mia mano, fragile che potevo uscire stringendoti un po'. E poi ti ho visto con la forza di un aeroplano prendere in mano la tua vita e trascinarla in salvo. A te che mi hai insegnato i sogni e l'arte dell'avventura. A te che credi nel coraggio e anche nella paura. A te che sei la miglior cosa che mi sia successa, a te che cambi tutti i giorni e resti sempre la stessa. A te che sei, semplicemente sei, sostanza dei giorni miei, sostanza dei sogni miei. E a te che sei, essenzialmente sei, compagna dei giorni miei, sostanza dei sogni miei. Molto bene! Vieni qua, vieni, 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 vieni qua, vieni qua. Vieni qua, perché c'ho... Scusami, credo che la persona più importante è lì. Com'è stato? Bravo? Bravissimo. Ma bastati la mascherina. Bravissimo. E dagli un bacetto, no? E dagli un bacetto, no? La guardavi, mentre cantavi, ti eri accorto che c'era la tua mogliettina lì. Allora, Vittorio! Sì, no, no, no. Vittorio! No, scusa, no. No, scusate, sono al telefono con Marazzini, il presidente dell'Accademia della Crusca, e dice imprecisazioni non esiste, non esiste, non esiste. Imprecisazioni non esiste. Non esiste imprecisazioni. No, ma devi rispondere a... Scusi. Come è stato Jovanotti? Io non l'ho visto, non l'ho visto. Come non l'hai visto? Non puoi rifare, non li puoi. Ma che lo puoi rifare? No, scherzo, scherzo. Scherza, visto, scherza. Scherza. Bravo, molto somigliante, voce perfetta. Tra l'altro tu suoni anche il basso, giusto? Ecco, così potrai fare a meno di quella capra di Saturnino. Ma non è una capra, è una capra. Ma Saturnino è una capra. No. Mi sta sulle palle, basta. Ma cosa dici? Mi sta sulle palle. Ma salutiamo Saturnino. Salutiamo Saturnino, va bene. Giorgio. Salutiamo Saturnino invece, che è un grande, grandissimo. Ciao Saturno, sei un grande. E il grande Lorenzo, eccetera, insomma. È molto dura perché Lorenzo, forse avrei scelto un brano più proprio da Jova Beach Park, ne hai visti sei. Hai visto anche a Viareggio? L'hai visto? C'eri a Viareggio, dove c'era. Sì, parla, esatto. Parlami, ho visto anche te. Infatti, secondo me tu lì dovevi prendere un pezzo un pochino più da bella, come una macchina. Lo so, un po' alzare. È stata una decisione un po' tu condivisa. E a stare più. Se vuoi continuare a farlo, la F è un pochino più. C'è una F più marcata, un po' più strana. Più marcata, sì, più marcata. Sì, sì. Loretta. Non sono d'accordo. Non è d'accordo, brava. No, così dicevo, mi non è mia d'accordo con me. Mai. Brava. No, volevo dire che la S non ce l'ha più perché ha fatto un corso di dizione. Io invece ho trovato che la sua voce era molto simile. Questa canzone la canta da cantautore proprio, esatto. Lui, che è, diciamo, non è un rapper, ma insomma comunque è uno che parla. Questa l'ha proprio cantata, l'ha sentita tanto.
mi dirai che siccome c'era la moglie poteva cantare per te invece che a te. E invece vabbè, e invece, vabbè, questo, vabbè. La prossima volta che ti capita la dedichi a tua moglie e li canti per te. Per te? La trasformi. Sentiamo, no, Maggio. Bene, eh? Sentiamo Maggio. Io sarò molto breve. Ho amato soltanto il tuo abbigliamento. Sai perché? Leva, interpretato... leva la mano dal microfono. No, scusami. Hai interpretato la canzone alla tua maniera. Non c'era niente di giovanotti, vocalmente parlando. No, scusami, beh, ragazzi. No, vai avanti, non ti curare di loro, ma guarda e passa. No, non c'era niente di giovanotti, l'hai fatta molto bene, così molto romantica. Giovanotti, romantica. Sai, devi sapere che uno molto moderno. Carlo, basta, io me ne vado via, ragazzi, non mi lasciate parlare. Fate ha detto romantica. Non dico più niente. Ha detto romantica, io ho sentito romantica. Tu come hai sentito romantica? Ho detto una ho detto una canzone. Ho detto una canzone romantica. Aspetta, scusate. VAR, sentiamo cosa ha detto. Ha detto Giovanotti. Ecco. Ha cantato una canzone romantica. Ah, vedi il VAR, no, mi dà una ragione. Una canzone romantica, ecco. Beh, ci sei entrato molto bene, l'hai cantata alla tua maniera. Ma c'è stato qualche piccola... No, tesoro, dai, mi dispiace, questo, non sono d'accordo. Bello, la giuria deve essere non così. Non sono d'accordo, bene. Perché devo dire pure, una cosa che non penso? Va, accomodati pure.